E convido agora para compor a mesa de abertura do COPED, o 7º Congresso Paulista de Educação Infantil, terceiro Seminário Internacional de Educação Infantil, as professoras Chizuko Morshida Kishimoto, da USP, e Suzana Mantovani, da Università degli Studi di Milano Bicocca, da Itália. Compondo a mesa, a tradutora de italiano Isabel Sila, e a coordenação da mesa ficará a cargo da professora Maria Valburga dos Santos, docente da UFSCar, membro do Fórum Paulista de Educação Infantil e coordenadora do COPED, 7º Congresso Paulista de Educação Infantil, terceiro Seminário Internacional de Educação Infantil. Olha, eu tinha preparado páginas, né? Mas eu acho que a presença de cada um aqui já diz o que significa o COPED. Um sábado, feriado em São Carlos, uma quarta. É uma quarta-feira depois de feriado, e feriado em São Carlos. Parece que eu não sei mais nem os dias da semana, né? A presença de cada um aqui, dessa mesa, das pessoas que antecederam, dos aplausos para as nossas professoras, já diz o que significa o marco COPED, que começou nos anos 90 com a professora Chizuko Kishimoto, 98. Num momento delicado, como sempre, para a educação infantil, e onde constituiu-se o Fórum Paulista de Educação Infantil, que hoje é responsável pelo COPED, mas que é apenas uma das ações que marcam o nosso processo de persistência, de luta, de engajamento, de estudos e de viver a infância e a educação infantil. Então, o COPED é um marco, mas a educação infantil e a infância são todos os dias, porque as crianças, como dizem as nossas professoras, nunca mais serão crianças outra vez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 anos agora. E, para não me estender muito, falar dessa ação do Fórum, da participação de todos, e dizer que, além do marco, o COPED, o Congresso Paulista de Educação Infantil, esse ano também terceiro simpósio internacional de educação infantil com essa temática, educação infantil e resistência, os lugares da infância na educação e nas lutas políticas, é um processo de construção coletiva, mas que marca também um grande encontro, né? Encontro para a gente pensar, refletir, ir para a ação, onde nós atuamos na educação infantil, mas também um encontro de gerações de teorias e práticas que conversam e militam em favor das crianças e da infância. Essa é a 7ª versão do evento. Temos, pelo fórum, outros coordenadores aqui que já passaram por essa organização intensa e coletiva, né, dos Congressos Paulistas de Educação Infantil. E, nesse momento, nós vamos cumprimentar a professora doutora Suzana Mantovani, que vai proferir para a gente a palestra Cenários da Infância na Itália e na Europa, Oportunidades e Dilemas da Política e das Pesquisas, e logo em seguida a professora doutora Chizuko Morshida Kishimoto. Antes da fala da professora Suzana, eu gostaria de fazer uma breve apresentação
dela. Não precisa, né? Porque todos nós lemos o Manual de Educação Infantil de 0 a 3 anos, uma abordagem reflexiva. Mas a professora Suzana, ela é professora da Universidade de Milão Bicocca, foi pró-reitora, secretária de Educação em Milão, criou a primeira creche de universidade na Bicocca, que está fazendo 10 anos, e é autora de muitos livros e artigos, inclusive o Ler com Bebês, né, que está disponível aqui no COPED. Né. E passando para ela a conversa, né, vamos escutá-la agora, professora. Ah, ce l'hai. Allora, buonasera. Grazie di avermi invitato a Copedi. Ela agradece o convite ao COPED. Io non parlo la vostra lingua e forse sembra un contesto molto diverso, ma in realtà è un ambiente che mi è molto familiare. Ela não fala a nossa língua, mas o tema é muito familiar para todos. E anch'io ho contribuito molti anni fa, all'inizio degli anni '80, a creare in Italia una rete come Copedi. Ela também, há muitos anos, já criou uma rede na Itália, um trabalho como COPED para discussões. Vi parlerò di quello che io conosco, e cioè che è il contesto europeo. In Brasile sono stata diverse volte, ma non posso conoscere quello che succede bene in un paese così grande. Eu falo do contexto europeu. Não conhece tanto no Brasil, então ela vai falar do contexto europeu. Ecco, e cercherò di dirvi qualche cosa che oggi in Europa si discute molto, e farò riferimento in particolare a un progetto, questo progetto CARE, che è un acronimo ma suona bene, che coinvolge 11 paesi europei e prevede la consulenza anche dei paesi non inclusi. Quindi credo che questo progetto, in cui anch'io con la mia università sono coinvolta, possa dare un'idea di come si discute oggi in Europa dei bambini e dei luoghi per i bambini. Ela vai dizer, então, como se discute a criança e o papel junto à criança. Manco dal Brasile da molti anni. Ecco, quello che volevo dire per cominciare è che scusate, perché devo avvicinare un po', se no non riesco a vedere anche bene le slide. Molti dei temi di cui io parlerò riguardano il dibattito in Europa e hanno dei significati in parte uguali e in parti diversi da quello che discutete voi, perché il contesto europeo, che è un microcosmo molto piccolo e molto denso, e il contesto brasiliano e latinoamericano sono vicini ma diversi. Anche le parole della pedagogia, come tutte le parole importanti, cambiano significato nelle diverse lingue, ma cambiano nei contesti culturali e cambiano nel tempo. Chi come me non solo ha studiato, ma da più di 40 anni si occupa di questi temi, sa che le stesse parole, gli stessi concetti che noi usiamo, nei diversi contesti cambiano e i significati non sono sempre uguali. No, eravamo ancora indietro, no, funziona. Ecco, eravamo qui. Bem, lei ha detto que ela falou que ainda que os termos da pedagogia sejam iguais, e muitas vezes em contextos diferentes, eles tomam significados diferentes também. Depende muito do contexto que se aplica, apesar de eles serem iguais. E allora è difficile intendersi sia nelle parole che nelle politiche, e quindi dovete avere pazienza. É difícil, então, haver, de repente, entendimento entre a política e a palavra, que então todos tenham paciência. Ecco, allora, contribuire alle decisioni sull'infanzia e sul futuro dell'infanzia richiede una prospettiva che integri etica, politica e ricerca, che coniughi utopia
e utopia è il luogo dove noi non siamo. Nel nostro caso è il futuro dei bambini e delle bambine, con l'arte del possibile, come diceva Bismarck. La politica è arte del possibile e utopia. Ed è la responsabilità che noi abbiamo di dare il meglio che si può avere a tutti i bambini, il meglio che si può avere, non tutto, ma a tutti i bambini e a tutte le bambine di oggi. Contribuir com as decisões sobre a infância e com seu futuro requer uma visão que integra ética, política e pesquisa, e que conjuga a utopia, o lugar que não existe para nós e que podemos somente imaginar. Isto é, o futuro dos meninos e de meninas com o realismo, com a arte do possível, a responsabilidade de dar o melhor que si pode ter a todas as crianças. Oggi in Europa, e spero anche in tutto il mondo, c'è un interesse maggiore per l'infanzia. Per molti anni nella crisi economica e nella crisi anche di tante cose c'è stato meno interesse. Oggi c'è di nuovo interesse per l'infanzia. Si parla con questo acronimo ECEC, Early Childhood Education and Care, e ci sono degli impegni comuni dichiarati in tutti i paesi europei. No, adesso non fino qui. Sim. Que hoje vemos na Europa que tem um renovado interesse pela educação e os cuidados com as crianças. O ECEC, que é Early Childhood Education, e que ele tem empreendimentos declarados comuns. Ela vai falar então. Ecco, le parole comuni su cui tutti sono o sembrano d'accordo sono accesso universale, accesso di tutti i bambini ai servizi, il benessere dei bambini, la qualità dei servizi e la partecipazione dei genitori, delle famiglie, ma di tutti ai servizi per l'infanzia. Empreendimentos declarados comuns ao acesso universal, o bem-estar das crianças, a qualidade e a participação dos pais, na família, de toda a comunidade. Io credo che su questi concetti, su queste parole, siamo tutti d'accordo, ma dentro a ciascuna di queste parole ci possono essere delle ambiguità. Dentro dessas palavras pode haver alguma ambiguidade, alguma diferença de entendimento entre a Europa e o Brasil. È chiaro che a livello europeo, globale, dell'Europa, c'è un consenso su questi temi, ma ci sono appunto differenze nell'interpretare queste parole. Ed è molto difficile trovare un equilibrio tra prospettive diverse, interpretazioni, specificità locali, sensibilità culturale e prospettive situate che molte volte rendono precari questi concetti comuni. Bom, a nível global, europeu, há um amplo consenso, mas há profundas diferenças, seja na interpretação das perspectivas, seja no equilíbrio entre essas, também nas prioridades a seguir. O equilíbrio entre perspectivas comuns e interpretações de especialidades. Sensibilidade cultural, perspectiva já existente, e é precário e por construir. Ecco, l'accesso di tutti, questa è una specificità dei servizi europei, rispetto per esempio a quelli del Nord America, nascono come servizi potenzialmente per tutti i bambini. Oggi tutti i documenti ufficiali dicono che tutti i bambini hanno diritto ad entrare nei servizi. Quindi è una prospettiva di inclusione, bambini di tutte le culture, di tutte le nazionalità che arrivano, ma anche bambini che hanno bisogni specifici. Ma come si fa a coniugare sempre l'inclusione di tutti con il benessere di tutti e con la qualità per tutti? Cioè siamo tutti d'accordo che tutti devono poter entrare nei servizi, ma concretamente come vivono i bambini e come si fa? Ela diz que há documentos, os documentos que hoje atuais, que se prega, dita a inclusão das crianças. Mas como fazer? Como incluir as crianças, levando em consideração o bem-estar e a qualidade? Quindi l'accesso per tutti è in tensione con il problema delle risorse e con il problema della sostenibilità per tutti.
Cioè, i bambini devono poter accedere ai servizi oggi, ma anche in futuro. Quindi c'è un problema di risorse, c'è un problema di sostenibilità e all'interno di un concetto comune il modo in cui i diversi paesi, le politiche rispondono a questi obiettivi é molto diverso. Que as crianças, então, devem ser incluídas com bem-estar e qualidade, mas que eles devem considerar que sustento e a sustentabilidade, que não é momentâneo, que é para o futuro também, que haja sempre esse apoio. Si parla di servizi, si parla di formazione e di qualità sostenibile. Ma che cos'è la sostenibilità? Allora, la sostenibilità è un concetto etico e pedagogico fondamentale, vuol dire educare tutti alla responsabilità nei confronti del nostro pianeta. Quindi ha un significato etico che è molto importante per l'educazione e la pedagogia, ma è un tema politico. Come possiamo mettere in atto delle pratiche sostenibili in qualche modo per tutti? Diamo il minimo possibile ai bambini o diamo il massimo? E qual è il massimo che si può mantenere? Que a sustentabilidade deve estar sempre presente. Mas o que seria essa sustentabilidade? O que se dá à criança de provento para que ela mantenha essa sustentabilidade? Que é um tema ético fundamental e implica a responsabilidade de todos em relação ao planeta. Também é um tema político, como se interpreta a sustentabilidade. É o mínimo possível, o máximo que se pode fazer para manter. O que se tem que fazer para manter? Dico una cosa che qui non c'è. Loris Malaguzzi, che molti di voi conoscono perché è stato il fondatore, non l'unico, ma la persona più conosciuta dell'esperienza di Reggio Emilia, ma anche della nostra rete italiana che abbiamo fondato insieme, diceva che i bambini hanno diritto al meglio del possibile, ma le scuole di Reggio Emilia, che danno un'immagine di lusso nel mondo, sono le scuole e i nidi più attenti alla sostenibilità e a un uso molto, molto preciso delle risorse. Que Malaguzzi diz que a criança tem que ter tudo o melhor. E que na escola de Reggio Emilia, onde tem ela parece uma escola que ela tem de tudo para ser bem construída, bem conceituada, ela tem também um trabalho com a sustentabilidade. Un altro tema, l'accesso, la sostenibilità, il benessere dei bambini. Oggi si ragiona nei servizi per l'infanzia in Europa, credo nel mondo, non come servizi pensati per i genitori, ma come diritto dei bambini. E tra i diritti c'è il diritto al benessere. Fino ad alcuni decenni fa il benessere riguardava i bisogni vitali, i bisogni più importanti. Oggi si ha un'idea di benessere, di bisogni vitali più ampia. Cioè il benessere include la capacità, la possibilità per ogni bambino di esprimere e sviluppare tutte le proprie potenzialità. Include quindi la cittadinanza attiva, la socialità positiva, l'espressione in tutti i possibili linguaggi e l'apprendimento. Que o bem-estar ele não é só provido da família, pela família. Que a criança ela tem hoje ela tem esse direito ao bem-estar. O bem-estar das crianças vem hoje interpretado, em modo geral, como o direito a expressar e desenvolver seus próprios potenciais. Inclui a cidadania ativa, a sociedade positiva, a expressão em todas as linguagens possíveis de aprendizagem, em todos os meios. Ho sbagliato. Cos'è? Questo? Beh, è qua, va bene. Che cosa significa questo? Allora, il benessere, la prospettiva del benessere, significa che nel discorso pubblico non si parla più soltanto dell'infanzia come capitale sociale. Peter Moss e altri autori hanno stigmatizzato quest'uso economicistico di parole nei confronti dei bambini
sui quali bisogna investire, ma si parla dei servizi per l'infanzia, delle creche, delle scuole dell'infanzia, come un investimento importante per prevenire l'esclusione, la dispersione scolastica e la vulnerabilità di tutti i bambini. Questo è positivo. Vengono visti anche dall'economia, da chi può prendere decisioni economiche, come un elemento di prevenzione, di esclusione, di dispersione e quindi di danni più gravi. Si riconosce il loro valore. Questo è positivo. É positivo, então, no discurso público, que não apenas para a infância, como capital social, sobre qual investir. Fala-se dos serviços para a infância como importante investimento de prevenção contra a exclusão e a evasão escolar. In negativo però, parlo dei giornali, dei media, dell'economia, è assente l'idea dei diritti dei bambini e del benessere dei bambini. Cioè il discorso pubblico, i documenti ufficiali, i professionisti parlano di diritti e di benessere. Il discorso pubblico parla di prevenzione della dispersione scolastica. Sono due cose. Anche questa non è negativa, ma sono differenti. Più piano. Sì. Devo andare più piano, scusatemi. Só um momento. Allora, ela disse, então, que, em negativo, no discurso público é ausente sobre as perspectivas de direitos da criança como prevenção. Allora, no, ho sbagliato io, scusate. Allora, no? Sono andata sopra? È troppo piccolo un po' questo. No. Ci manca saltato qualcosa? O c'è una cosa doppia? Scusate perché io faccio che sono un po' piccole per me, se così, non le vedo bene. No, ma va bene. Avanti. Ecco, allora, questo aspetto, l'aspetto i principi generali di cui abbiamo parlato, in positivo riconoscono l'insieme, la prospettiva del benessere, quello che noi condividiamo e quindi l'approccio olistico, l'approccio a tutto il bambino. Ma in negativo il discorso si riduce alle preoccupazioni per l'apprendimento nei primi anni e lo collegano agli outcomes, ai risultati e al successo scolastico. Que negativo tende a reduzir as preocupações com aprendizagens nos primeiros anos, ligando-os apenas a resultados. Allora, l'approccio olistico viene dichiarato, ma di fatto ci si preoccupa del successo scolastico. A abordagem holística é apenas para os resultados. Allora, il paradosso qual è? Credo che anche in Brasile ci sia nella stampa, nei media, preoccupazione per i risultati PISA, quello che una mia collega, Pamela Oberhümer, ha chiamato il PISA shock, i ragazzi grandi che non vanno tanto bene a scuola, quindi la scuola non funziona tanto bene. Ma il paradosso qual è? Che si vuole anticipare l'apprendimento scolastico per preparare i bambini a una scuola mediocre. Questo è un paradosso. Que existe paradoxo, então, de tornar as crianças apenas para resultados ditos medíocres na escola pública. Poi c'è il tema della qualità. Accesso universale, benessere dei bambini, diritti, qualità. Ma che cos'è la qualità? La qualità è uguale ovunque? Si può misurare la qualità? La definizione di qualità è molto diversa nella politica, nella pedagogia e nella ricerca. E o que é, então, a qualidade, já que se fala tanto dela? O tema qualidade, na sua definição, interroga urgentemente, seja a política, seja a pedagogia e seja a pesquisa. O que é a qualidade? Si parla di qualità strutturale, voi lo sapete, cioè i livelli essenziali di prestazioni, la struttura che devono essere garantiti a tutti i bambini nelle creche o nelle scuole. Fala-se da qualidade estrutural, os níveis essenciais da prestação de serviço, da creche.
E poi si parla di qualità processuale, e cioè le esperienze che i bambini hanno nei servizi. E da qualidade processual, as qualidades das experiências que as crianças trazem para o serviço. In positivo, ancora una volta, no, sbagliato. Ecco, ma la qualità è un concetto situato, culturalmente situato. La qualità implica dei valori, cioè che cos'è giusto, buono, bello, per dirla con Robert Levine, che i bambini in quel contesto imparino. Questo è qualità. Qualità implica valori e i valori possono avere delle differenze. E o que é a qualidade, então? O que é o que as crianças aprendem? É um conceito pontual, implica em valores. O que é bom, o que é justo e o que é bonito em um determinado contexto cultural. E allora, che cosa è giusto che i bambini apprendano? E quali sono i temi culturalmente appropriati, i modi culturalmente appropriati perché l'apprendimento giusto sia possibile? O que é justo que as crianças aprendam e quais são os modos culturais apropriados para tornar a aprendizagem possível? Ecco, e questo per me è la cosa più importante, più urgente nel mio pensiero e nella discussione che facciamo in Europa, qual è l'equilibrio tra i valori locali, la qualità definita a livello locale, e la necessità di essere sicuri che tutti i bambini in Europa, tutti i bambini del mondo, siano attrezzati, abbiano gli strumenti per il loro futuro che è nel mondo, non è solo a livello locale. O que para ela é mais importante, mais urgente que seja discutido é qual é o equilíbrio entre os valores locais e a necessidade de preparar as crianças para o futuro no mundo. Como é que se prepara a criança, que dá instrumentos para a criança no mundo? Il bambino di Isabel, Vinicio, è stato un anno in Italia. Allora, era brasiliano, sì. ma era in Italia. Di che cosa aveva bisogno per rimanere brasiliano, ma di essere un cittadino del mondo? Bom, meu filho, nós moramos na Itália um tempo e eu contei para ela que meu filho frequentou a escola, meu filho Vinícius, por um ano, e todas as discussões que ela faz no trabalho dela, nós vivenciamos isso lá. E o que é que ele precisava para viver na Itália? Como é que ele precisava de ser acolhido, de saber, de conhecer os modos de viver antes de aprender a língua. Ele precisava ser bem acolhido, né? Ele precisava saber da qualidade, de como é a vivência dos italianos antes de aprender a língua ou qualquer coisa. Ecco, e nonostante in tutti i documenti europei si facciano continui riferimenti alla sensibilità culturale, si dice bisogna dare accesso, bisogna dare qualità, bisogna dare benessere con sensibilità culturale, c'è però un paradigma scientifico dominante che è anche legato alla letteratura prevalentemente anglosassone, che è il paradigma positivistico. Que, ainda que nos documentos oficiais da União Europeia estejam contínuas referências à sensibilidade cultural, às tradições locais, sempre além afirmando que um paradigma positivo de pesquisa que desvaloriza tudo que não é baseado em evidência, que não basta dar à criança só esse suporte, mas que precisa ensiná-lo a valorizar a cultura. Quindi si rifiuta come non scientifico, non interessante, quello che non è basato su risultati a lungo termine quantitativi. Questo è un paradigma che limita. Que se não é baseado em resultados, não é o que é colocado em questão, que se esquece dessa questão, então apenas valoriza só o resultado. Questa è una sfida, secondo me, culturale, epistemologica, politica per la pedagogia, che ha bisogno di più paradigmi, di tanti paradigmi. Esse é um desafio cultural e epistemológico e político também, para a pedagogia que pede uma pluralidade de paradigmas. Oggi in Europa, in Brasile spero di no,
è urgente rimettere al centro la riflessione sull'infanzia, l'infanzia come un'epoca della vita, non come la preparazione a quello che verrà. E siamo stati anche noi europei a parlarne. E sui servizi per i bambini, sui nidi, sulle scuole dell'infanzia, come contesti culturali specifici, senza dimenticare però le sfide che tutti i bambini devono affrontare nel mondo. Que a discussão mais importante agora também no Brasil, que é necessário evidenciar uma reflexão sobre a infância como período de vida, sobre os serviços para a criança como contexto cultural específico, mas sem esquecer os desafios que os meninos e meninas deverão enfrentar no futuro. E questo equilibrio è difficile da ottenere e ogni contesto dovrebbe poter pensare in modo autonomo e garantire, prima di misurare, la qualità. Que esse equilíbrio a ser perseguido em cada contexto deve ser autônomo e não que seja só para resultados, resultados da qualidade, mas que ele seja autônomo, que a criança aprenda a ser autônoma. Allora, accesso, diritti, benessere, qualità, Acesso, bem-estar, qualidade partecipazione. e Anche la participação. partecipazione è un altro dei concetti che noi troviamo in tutti i documenti europei. È uno dei temi in cui l'Italia, nei tempi migliori, è stata più attiva, la partecipazione. Ma che cosa significa? O tema participação é o que é mais evidenciado nesse momento na Itália, no discurso público europeu. Mas o que é a participação e de quem? È un tema ambiguo anche questo. È un Vuol tema dire ambiguo. semplicemente coinvolgere le famiglie oppure significa riconoscere la vita nei servizi come prima esperienza di cittadinanza e di coesione sociale per i genitori, per i bambini e per tutti i cittadini. Cioè vuol dire parliamo con i genitori o vuol dire coinvolgere tutti nelle decisioni che dobbiamo prendere? Seria um mero envolvimento das famílias ou um reconhecimento do papel da primeira experiência como cidadã da criança, que envolveria a criança, a família, os educadores e toda a comunidade? Vuol dire partecipare a definire il progetto locale, vuol dire partecipare a definire le linee guida, i curricula, gli orientamenti nazionali. Alcuni paesi europei hanno una tradizione di coinvolgimento della cittadinanza attraverso un lungo progetto nella definizione delle linee, altri no, hanno delle linee imposte dall'alto. Tutti parlano di partecipazione. A participação seria importante de todos na definição do projeto educativo local? É uma pergunta. Participação para colaborar, então, na definição das orientações nacionais, dos métodos, do currículo, participação para contribuir na definição das agendas e prioridades políticas. Esatto, allora anticipato anche l'agenda. Que em muitos países essa participação, na verdade, ela é imposta, não existe a participação, o currículo é imposto. Ecco, la prospettiva della partecipazione ancora una volta è culturale, politica e professionale. Deve essere eticamente orientata, ma anche realistica e sostenibile. Non solo utopia, ma anche realtà. A perspectiva da participação deve ser cultural, política, profissional, eticamente orientada, realística e sustentável. Allora, oggi nel dibattito europeo si parla di partecipazione, ma si tende a ridurre la partecipazione a uno strumento per implementare in modo più efficace il curriculum. Hoje, no debate europeu, somente enunciado se fala, mas corre o risco de tornar apenas um instrumento para a implementação mais eficiente do currículo. Ci sono però delle tradizioni diverse che si parlano e si contrappongono. Mas existem contradições entre os países, inclusive Itália, Bélgica. Ecco, queste prospettive si concretizzano in alcuni temi principali. Il curriculum, che sembra una parolaccia per qualcuno ma non lo è, la definizione della qualità e la formazione delle figure professionali. Questi sono i tre grandi temi. Cosa devono imparare i bambini? Cos'è la qualità
e le risorse che ci vogliono e come formiamo i professionisti. Que os temas relevantes, então, é o currículo, e ela diz que pode ser um palavrão, a qualidade e a formação dos professores. Esses são os temas discutidos. Farò solo qualche accenno al tema del curriculum che voi incontrerete in questi giorni, e so che c'è una tavola anche venerdì su questo. Ela vai falar brevemente sobre o currículo e que na sexta-feira haverá um debate sobre esse assunto no COPED. Questo è un bimbo del nostro nido della bicocca che osserva un insetto su una foglia. Ela aqui tem uma foto de um menino, oi? Della bicocca che osserva un piccolo insetto, un ragno su una foglia. Allora, é uma foto de um menino lá do asilo, onde ela tem referências que ele está observando um inseto em uma folha. Allora, il curriculum è uno dei temi principali di questo progetto in cui noi siamo coinvolti, che è il più grosso progetto che oggi c'è in Europa. O currículo é um dos temas presentes no projeto europeu. E il progetto dichiara che bisogna trovare gli aspetti comuni, ma anche gli aspetti culturalmente sensibili. Que tem que ser discutido os aspectos comuns, mas que também os assuntos culturalmente sensíveis. Ma è molto difficile e molto contraddittorio. Difícil e contraditório o assunto. Allora, che cosa vuol dire curriculum? Da dove viene questa parola? Viene dal latino, viene da due verbi, viene da currere, che vuol dire correre. O latim, de onde vem essa palavra, o currículo? Vem do latim, da palavra currere, que é do correr. Ma viene anche da cursus, una storia, il corso della propria vita. Il correre vuol dire qualcosa di veloce. Il corso della propria vita è la storia, in qualche modo, della nostra vita. Quindi è una sequenza obbligata, oppure è predefinita, o è la nostra storia di vita e la nostra esperienza. Que é baseado, então, na palavra de cursos, que indica uma história da vida, seja no tempo definido e rápido, seja a história da narração de experiências. Currículo como sequência obrigatória e pré-definida ou como currículo vitae? I principi relativi in Europa ci sono molti aspetti che sembrano comuni quando si parla del curriculum. Un approccio olistico centrato sul bambino, il bambino come un essere umano e l'infanzia come un periodo unico e importante, un approccio universalistico e le finalità. Ci sono delle finalità, degli obiettivi comuni. Autonomia, identità e competenze sono termini che ricorrono. Os princípios relativos ao currículo, que tem raízes na Europa, no documento quer, é a abordagem holística centrada na criança, a criança como ser humano e a infância como período único e importante, a abordagem universal sobre a inclusão e igualdade e que tem como a finalidade autonomia, identidade e competência nos temas recorrentes. Va bene, infatti salto, ho capito, ma non arriviamo. Allora, ci sono molti riferimenti comuni, anche gli autori, ma questi autori vengono interpretati in un modo diverso. L'esempio principale è la Montessori. Per l'Italia, per l'Europa del Sud, la Montessori è chi ha fatto le prime scuole dell'infanzia nelle case popolari. Era la Montessori dei poveri, la Montessori dell'osservazione dei bambini. In altri paesi è la Montessori del curriculum rigido e dell'elite. Ela referencia, então, Montessori como iniciante do trabalho com a criança, que na Itália ela trabalha com as crianças, com os pobres, mas que em outros países ela tem referência apenas no método. Ecco, anche sempre nel progetto si parla di gioco, si parla sempre di gioco. Ma qualche volta sembra che il gioco riguardi soprattutto una via per arrivare a degli apprendimenti codificati. In altre tradizioni la parola gioco viene interpretata in un modo molto diverso. Que na Itália o jogo está sempre presente, mas orientado para a aprendizagem. Que há diferenças na avaliação entre as atividades, mas em outros países ela pode tomar um outro significado. Qualche volta si parla molto di lingua,
in altri si parla di linguaggi. Tutti siamo preoccupati perché i bambini parlino la loro lingua, ma un conto è parlare di lingua e un conto è parlare di linguaggi espressivi e tanti. Se fala de língua, mas ainda que a criança precisa, na verdade, adquirir uma linguagem antes da língua. Scusate. Ci siamo. Gli scambi tra bambini, l'interazione tra bambini e i modi nei quali i bambini imparano a stare insieme sono elementi di grande differenza. E esiste nei curriculum, è un tema che c'è, non c'è molto. Allo stesso modo esiste un curriculum per prevenire i pregiudizi e in qualche modo per combatterli? Se noi parliamo di autonomia, di identità, se parliamo di benessere e di diritti, il tema del curriculum si rivolge anche a questi grandi temi che sono temi etici? Que as crianças estando juntas, elas aprendem, isso consta no currículo, o que elas aprendem estando juntas? Que existe um currículo para prevenir e combater todos esses prejuízos, que ensine a criança a identidade, che ensina a criança a partecipação, a qualidade? Ecco, i rischi del curriculum quali sono? Sono quelli della semplificazione, della scolasticizzazione e della chiusura e della riduzione degli elementi culturali a evidenze che vengono valutate con strumenti univoci e chiusi. Os riscos do currículo são aqueles da simplificação, da escolarização, do fechamento, da redução dos elementos culturais, as evidências que vêm avaliadas como instrumento de uma interpretação única. Però ci sono anche rischi nell'assenza del curriculum, se non c'è una pista. Porém, há também riscos na ausência do currículo, se não tem uma contrapartida, uma partida, aliás. E che è quella di idealizzare i bambini come soggetti da proteggere e come soggetti che da soli fanno e si esprimono, senza quasi per proteggerli dai mali del mondo. Questo si sente nei servizi italiani in Italia. Per esempio le lingue, per esempio le tecnologie, per esempio gli apprendimenti più hard. Cioè c'è un rischio nel curriculum, ma c'è un rischio nell'assenza di curriculum. A ausência de um currículo faria com que os riscos de uma... Va bene, vado avanti. Allora, que a criança correria alguns vado a riscos. finire rapidamente e salto quella parte. Come quasi tutti gli oggetti dell'educazione, l'idea di curriculum è un costrutto culturale che assume significati diversi a seconda dei valori, degli obiettivi, delle idee sui bambini e sul loro sviluppo e sulle responsabilità educative, sulle priorità, sui tempi e sui luoghi. O currículo como objeto da educação é um resultado cultural e com significados diversos, dependendo dos valores, dos objetivos, da ideia sobre as crianças e o desenvolvimento sobre as responsabilidades educativas, sobre prioridades, sobre o tempo e o lugar. È culturalmente situato negli aspetti espliciti e impliciti, nei luoghi, nelle cose, negli oggetti. É construído sobre aspectos explícitos e implícitos no lugar, nos objetos, nas coisas. No, ma è costruito culturalmente, è situato culturalmente. É construído culturalmente sobre esses aspectos. E implica il disegno di un'architettura o di una spirale aperta all'interno della quale si prendono decisioni per i bambini, perché gli ambienti che noi creiamo, i materiali che mettiamo a disposizione, le opportunità che diamo sono decisioni che noi prendiamo sulle possibilità dei bambini, quindi bisogna esserne consapevoli. Implica uma arquitetura, uma espiral que torna as decisões para as crianças, com as crianças e sobre as crianças. Quindi in Italia è una parola inquietante il curriculum, ma non possiamo non parlarne e bisogna definirlo. E infatti il convegno del nostro COPEDI, del nostro gruppo che si terrà a febbraio, dice curriculum è responsabilità. Questo è il titolo che abbiamo voluto dare. O
próximo congresso, que será em fevereiro, tem como título o Currículo é a Responsabilidade. Proprio perché è un concetto Na difficile. Itália, em Milão, em fevereiro de 2016. Allora, abbiamo fatto, e vado a concludere rapidamente, stiamo facendo un'indagine sulle idee che hanno gli educatori sul curriculum e per adesso abbiamo 250 interviste. De uma pesquisa em andamento sobre as representações e as ideias, hoje existem 250 entrevistas. E vediamo dei modi, vi presento 2 o 3 modi molto diversi in cui gli educatori, i vostri colleghi, parlano del curriculum. Se apresentará, então, de 3 maneiras diferentes. Un gruppo dice è programmazione, organizzazione, obiettivi, oppure mi fa pensare a qualcosa di statico, provo paura e fastidio, è un concetto rigido, freddo. Que, então, dentro desses parâmetros, programação, organização e objetivos, fazem pensar em alguma coisa estática, que dá medo, dá fastidio, um conceito rígido. Però qualcuno invece dice è un percorso che fa chiarezza sulla storia e l'esperienza dei bambini, di una persona e di un sistema. É um percurso que traz esclarecimento sobre a história e as experiências de uma criança, de uma pessoa e de um sistema. È un modo per conoscere che cosa si è fatto e che cosa si sta facendo. É um modo para reconhecer o que se fez e o que se está fazendo. Sono obiettivi pensati, percorsi per raggiungerli, ma se non si sta attenti c'è il rischio che diventino rigidi. São objetivos pensados, percursos para serem alcançados, mas que se não estiver atento, ele se torna cada vez mais rígido. E uno dice, non so se è nella testa delle educatrici come obiettivi a cui tendere o se sono regole date da altri. Forse dovrebbe essere entrambe le cose. Não sei se na cabeça dos educadores como objetivos a alcançar, ou se são regras dadas por outros. Talvez si deve pensar sobre isso. E dice qualcuno, penso che sia utile, ma non so bene che cosa sia. Alguém disse que é útil, mas não tem bem claro o que é. E allora bisogna pensarci. Então precisa pensar sobre isso. Adesso saltiamo questo esempio, perché andiamo a finire, è troppo lungo, se no. Oh, è finito? Non c'è la parte dopo. No, dopo c'è un altro pezzo. Dopo l'esempio c'era la conclusione. Non c'è? Non è finita? Sì, ecco. Ah, ecco. Allora, ho fatto in qualche modo un esempio, no, ma non c'è più. Allora, che cos'è? Ho salto questo esempio. È una gabbia o è un'opportunità? Sono delle idee comuni e possiamo avere un curriculum emergente aperto. È finito, ma c'era un altro pezzo nella slide. Sì? Allora vabbè, allora provo a finire a voce, anche perché il tempo è quasi finito. C'è stato un problema nell'invio delle slide e mancano 2 o 3 slide finali. Torno a quello che volevo dire all'inizio. Abbiamo delle responsabilità. I bambini l'Europa oggi ha migliaia di famiglie e migliaia di bambini che arrivano da altre parti del mondo. Si interroga su come creare dei contesti che vadano bene per tutti i bambini nati in Europa e tutti gli altri bambini. Ela finaliza, então, colocando a questão da diversidade de crianças que vêm de muitos países, na Europa, principalmente, nesse momento, que, então, precisa pensar de como essa criança será inserida, de tudo que ela terá a necessidade. E quindi c'è la necessità di ripensare, pensando al possibile e all'utopia, a qualcosa che vada bene per tutti i bambini, ma che è in grande parte da inventare. Tem a necessidade, então, de se pensar daquilo que tem como pronto, que tenha que ser reinventado. Então, toda uma solução para esses problemas. E allora concludo solo con questo. Il terzo significato originario della parola curriculum è quello di carriola, carretto. Que ela traz, então, que o significado da palavra político, que é apenas de uma carriola. E dentro a questo carretto forse noi dovremmo mettere
in modo creativo e intelligente quello che i bambini creano e anche quello di cui hanno bisogno. Que então dessa carriola dos políticos deveriam trazer o que realmente as crianças precisam aprender. Basta. Grazie, scusate se No. non è stato-